Buongiorno, bentrovate e bentrovati, prima edizione, mercoledì 9 luglio, una settimana che si è aperta con, lo abbiamo testimoniato da sempre, da subito con il maltempo, temperature in rapida discesa dopo le calure della scorsa settimana. Insomma, ieri sera l'ultima ondata di maltempo, la scia dei temporali che già avevano colpito la Marca nella giornata di lunedì, ieri sera la scia di questo maltempo ha colpito soprattutto la pedemontana veneta. Siamo in collegamento con il nostro Cristian Arboit e Nicoletta Rizzetto da Combai. Cristian, frane e smottamenti, ci sono anche alcune case che ieri sera sono state evacuate. Quale è lo scenario questa mattina? Buongiorno. Vai Cri. Sì, Edi, buongiorno anche da parte di Nicoletta Rizzetto, siamo a Miane. Questo è il sentiero, siamo in zona poco coperta, quindi scusateci se per caso c'è qualche scatto. Questo è il sentiero che porta a Malga Monta, Forcella delle Fede. Siamo quindi in territorio di Miane, sentiero che è stato completamente ostruito da un movimento franoso di proporzioni abbastanza importanti, movimento franoso che si è staccato nella notte tra lunedì e martedì, come altre frane che hanno interessato la zona di Miane e Combai, frane che poi appunto sono state sistemate nel corso delle ore, ma che ieri appunto in qualche modo hanno creato non poca apprensione vista la nuova ondata di maltempo. Insomma, 48 ore difficili per diversi comuni della Marca, compreso il comune di Miane, qui con me il sindaco Moreno Guizzo, che saluto e ringrazio. Sindaco, questo è un fronte di frana particolarmente esteso, poi lo vedremo anche a monte. Sì, esatto. Purtroppo la quantità d'acqua che è scesa su in cima alla montagna è stata così grande da creare queste colate di detriti, di sassi, che hanno completamente ostruito le due strade, quella sopra e questa qua. Questa qua tra l'altro è una strada dove all'interno ci sono delle famiglie, c'è una famiglia che abita, e quindi abbiamo dovuto avvisarli a notte fonda di questo pericolo e che erano isolati, e poi ieri siamo intervenuti per ripulire, come vedete adesso. Ecco perché siete intervenuti in somma urgenza su almeno 3 frane, una frana poi ha riguardato un appezzamento privato. Sì, allora l'appezzamento privato era su Premaor, anche lì erano isolati e si sono arrangiati a ripulire. Invece l'altro fronte era su Combai, anche lì avevamo una famiglia isolata e anche lì raggiunta telefonicamente nella notte, e ieri mattina abbiamo ripulito anche lì. Ecco, quindi i lavori sono andati avanti molto velocemente. Ieri sera nuovo allarme, nuova allerta, perché c'è stato un vento forte, molto forte, mi dice. Sì, ieri sera purtroppo, a parte la pioggia, ci si è messo anche il vento, e abbiamo avuto un episodio su Combai. La protezione civile è uscita, ma fortunatamente erano intervenuti anche i privati, che sono riusciti a tirare via le ramaglie dalla strada. Quindi diciamo che con il supporto dei privati si è evitato, diciamo così, si sono evitati danni. Sì, esatto, si sono evitati dei danni alla viabilità. Ringrazio loro e soprattutto la protezione civile, che in questi momenti c'è sempre, devo ringraziarli soprattutto perché sono stati su fino a tarda notte, siamo andati a dormire alle 2:00 di notte e alle 6 eravamo già operativi la mattina, quindi un grazie veramente grande. 48 ore di allerta, tra l'altro eravamo qui 3 settimane fa, un mese fa, per un'altra ondata di maltempo, insomma un'estate che si sta rivelando molto difficile. Sì, già come avevo detto l'altra volta, ormai non sappiamo più cosa pensare, perché queste le chiamano bombe d'acqua. Abbiamo visto cosa succede, basta che piova tanto in montagna, poi ci troviamo con queste colate di detriti giù a valle, e l'altra volta ci si è messa pure anche la grandine, quindi non so più cosa pensare di questo meteo qui. Resta il fatto che qui ci sono danni consistenti, questo è un sentiero molto frequentato tra l'altro. Sì, è un sentiero che questo qui porta su in montagna direttamente a Malga Monta, è uno dei più frequentati. Ieri abbiamo interessato anche
i forestali, perché giustamente qui c'è anche un fossale, quindi hanno visto insomma che cosa è successo. L'unica cosa che dico per adesso, per un attimo, fate attenzione, non passate di qua perché dobbiamo sistemarlo, insomma, renderlo ripercorribile. Grazie Sindaco Moreno Guizzo, per il momento da Miane è tutto. Con Nicoletta Rizzetto e ti restituisco la linea. Grazie Cristian, grazie Nicoletta, ovviamente anche al Sindaco. Se ci sono degli aggiornamenti, Cristian, noi siamo sempre qui in diretta a testimoniarli. Allora continuiamo, siamo nel Trevigiano, abbiamo sentito questa mattina la sindaca di Maser, perché come a Miane il maltempo non ha risparmiato il paese. L'ha intercettata questa mattina il nostro Lucio Zanato. La notte appena trascorsa ha avuto delle altre emergenze? No, per fortuna dopo le 23 l'acqua è defluita, pertanto la situazione si è stabilizzata. Ecco. E stamattina ovviamente ci sono 2 aziende che stanno contando un po' i danni, è un'occhialeria e la florovivaistica Gazzola, che hanno avuto 30-40 centimetri di acqua dentro in azienda. Ecco, lei dice che però quest'acqua è determinata dagli sfalci che sono finiti in mezzo ai canali? Sì, un po' tutto. Noi siamo zona collinare, quindi c'è stata una quantità d'acqua ancora maggiore rispetto a quella di maggio 2024, in breve tempo, in un'ora, e anche più perché poi la pioggia non finiva più. Quindi l'acqua della collina scende velocemente e poi si ferma prima della strada provinciale 248 Marosticana. E soprattutto sono zone che già conosciamo, zone critiche, e per le quali appunto è in corso anche la realizzazione di una vasca di espansione, un bacino di laminazione a nord di questa zona, affinché possa trattenere le acque che arrivano dalla collina. Ecco, però diceva un po' ha comportato anche gli sfalci. Ma certo, perché in collina viene tagliata l'erba, però ovviamente nessuno fa più il fieno, viene lasciata lì, lo stesso il bosco non viene più curato, ma gli stessi agricoltori che tagliano l'erba lungo i fossati o nelle proprie proprietà, l'erba rimane lì, poi arrivano queste bombe d'acqua e tutta l'erba secca va a riempire i fossati, e pertanto una volta queste problematiche non c'erano. Così dunque la sindaca di Miane, il clima che cambia e che ha effetti anche sulle città. Siamo infatti a Bassano del Grappa con la nostra Monica Smiderle. Monica, anche Bassano non è stata risparmiata dalle forti raffiche di vento e dalla pioggia di ieri sera. Buongiorno. Sì, buongiorno a te, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Siamo in diretta da Bassano del Grappa, precisamente in Viale delle Fosse. Dicevi bene, l'ondata di maltempo che ha colpito il Veneto dal tardo pomeriggio di ieri non ha risparmiato l'area del Bassanese e del Marosticense, in particolare con fortissime raffiche di vento, tantissima pioggia che hanno provocato la caduta di alberi, tanti rami finiti sull'asfalto, in alcuni casi anche la chiusura di strade e disagi naturalmente per i cittadini. Diciamo subito che è andata in realtà veramente bene, perché abbiamo avuto cadute di alberi anche su vialetti pedonali e piste ciclabili. Qui in Viale delle Fosse in particolare situazione molto rischiosa, perché un grosso tiglio è finito proprio nell'area pedonale del viale. Con noi ci sono l'assessore Andrea Viero, assessore ai lavori pubblici, verde e ambiente del comune di Bassano, e l'assessore Andrea Zonta, assessore all'urbanistica e alla protezione civile. Un grande impegno da parte appunto degli uomini della protezione civile, intervenuti con le squadre dal tardo pomeriggio di ieri nelle situazioni più critiche del comune. Andrea Viero, partiamo proprio da un quadro, tracciamo un bilancio di quello che è accaduto ieri a Bassano.
Sì, diciamo che le raffiche di vento fortissime hanno sicuramente creato dei problemi, ci sono stati dei schianti di alberi, però tutto sommato alla fine il bilancio oggi è positivo e stiamo procedendo con i controlli anche nei parchi cittadini per monitorare alcune situazioni. Ci sono arrivate delle foto di alberi caduti, di rami spezzati, quindi stiamo cercando di rimettere ordine rispetto a una situazione ieri che era veramente critica. Bilancio positivo soprattutto perché davvero non si è fatto male nessuno, ma non nascondiamo che situazioni pericolose ne abbiamo registrate parecchie ieri pomeriggio. Sì, ci sono stato un paio di casi, insomma, il viale delle Fosse piuttosto che via Rosmini, dove insomma questi alberi sono caduti qui sul viale pedonale e in via Rosmini sulla pista ciclabile, quindi chiaramente a quell'ora lì e con quel tempo lì non c'era nessuno in giro, però effettivamente situazioni veramente pericolose. Senti Assessore, visto l'allerta da parte della Regione, il Comune ha provveduto all'apertura del COC. Sì, come succede in questi casi meteorologici, dalla situazione arancione è sempre obbligatorio aprire il COC. Il personale della protezione civile pertanto era allertato e pronto per essere impiegato e assieme e coordinati sempre dai vigili del fuoco sono intervenuti per dare una mano a spostare e o togliere e o liberare comunque percorsi pedonali, ciclabili e strade dagli alberi o dai rami che si erano abbattuti. Uomini della protezione civile impegnati proprio in questo punto di Viale delle Fosse, ma anche lungo la strada che sale verso Varrovina, che è questa frazione collinare del territorio bassanese, perché un albero finito sull'asfalto ha causato la chiusura della strada. Sì, Varrovina, come tutte le nostre colline della destra Brenta, sono un terreno geologicamente molto delicato, interventi ne sono stati fatti in passato, il collega Viero ne sta facendo anche attualmente. Lì le fronde di un albero erano terminate in una strada ed è stato necessario tagliarle e rimuoverle per poter liberare il passaggio. Assessore, fortunatamente non si registrano feriti, ma è necessario farsi delle domande, porsi degli interrogativi sul perché tanti alberi sono finiti a terra, che cosa si può fare, che tipo di monitoraggi sono necessari. Sì, Bassano del Grappa è una città sicuramente fortunata dal punto di vista arboreo, abbiamo oltre 8.000 piante, però è chiaro che questo impone sia una manutenzione ovviamente che dei controlli specifici. Nel caso di Viale delle Fosse ovviamente quello che è successo ci impone una riflessione, ovvero dovremo fare sicuramente delle prove di trazione sugli alberi per vedere che non ci siano problemi dal punto di vista statico. È anche vero che se da un lato c'è stato uno schianto, se invece andiamo a vedere se ci sono dei rami caduti, questo non è avvenuto grazie a una potatura accurata che è stata fatta nel passato. Monitorati speciali in queste ore anche i parchi pubblici e più in generale le aree verdi della città. Sì, passata l'emergenza, da questa mattina insomma, gli operatori stanno girando i parchi cittadini per vedere insomma, che non ci siano situazioni di pericolo. Da Bassano del Grappa, se non ci sono domande da studio, è tutto, la linea torna a voi. Grazie Monica, grazie anche agli ospiti che ci hanno raccontato quanto è successo nel Bassanese e raffiche di vento che hanno sferzato anche Verona. Siamo sul Corriere del Veneto, questo è il video che il Corriere propone, delle raffiche di vento a oltre 100 km/h e un ramo che cade in mezzo alla strada trafficata di ieri sera, lo vedete sfiorata per miracolo, per pura casualità un'auto, anzi due auto e per fortuna non ci sono stati feriti. Insomma, la forza del vento l'avete sentita e la vediamo con gli effetti che ha su case, alberi e soprattutto sulla sicurezza dei cittadini. Continueremo ad aggiornarvi sul maltempo, ripercorreremo quanto successo anche nella serata tra lunedì e martedì con i servizi. Intanto la cronaca di oggi ci porta a Treviso, perché era attesa per le 10 di questa mattina la sentenza sul femminicidio di Vanessa Ballan. Chiedo intanto alla regia se può mettere in diffusione le immagini. Non le ricorderete, la giovane ragazza poco più che ventenne
uccisa dalla persona con cui si frequentava Vanessa era incinta. La sentenza, ecco, è stata rinviata questo pomeriggio alle 15, che noi ovviamente seguiremo e continueremo ad aggiornarvi anche su questo, ovviamente nei telegiornali della sera, non appena verrà emessa la sentenza. Ricordiamo che era stato chiesto dal pubblico ministero per l'omicidio di Vanessa Ballan 28 anni di carcere e 9.000 euro di multa. Il femminicidio è avvenuto lo scorso 19 dicembre nel 2023 su mano di Bujar Fandai, il 40enne artigiano di origine kosovara con cui la ragazza di appena 24 anni aveva avuto una relazione. Quindi sentiremo quali sono le decisioni nella sentenza che verrà pronunciata oggi pomeriggio. Siamo a Padova perché con l'estate, con l'aumento dell'umidità nell'aria, si propagano le zanzare. C'è un primo caso di dengue. Nuovo caso di dengue segnalato a Padova, il primo in città. Colpito questa volta un uomo di mezza età residente in zona Ponte Vigo d'Arzere. L'uomo ora è ricoverato in ospedale nel reparto di malattie infettive in condizioni serie ma non in pericolo di vita. Anche questo caso è ritenuto di importazione. L'uomo non si è ammalato sul territorio nazionale, anche se non è ancora chiara l'origine. Il sindaco Sergio Giordani ha firmato l'ordinanza che interessa le zone di Mortise e Ponte Vigo d'Arzere per la disinfestazione nel raggio di 200 metri dalla sua abitazione. Dal comune si invita inoltre la cittadinanza a rispettare le precauzioni durante la disinfestazione, ovvero non raccogliere frutta e verdura dagli orti, tenere al chiuso gli animali e di restare in casa. L'ULSS 6 Euganea inoltre invita tutti a proteggersi con repellenti, evitare che l'acqua piovana diventi stagnante nelle proprietà private e di utilizzare le zanzariere. Siamo ancora a Padova, siamo a un atto vandalico contro un velobox. È ancora ignoto l'autore di questo gesto, ma il primo cittadino di San Martino di Lupari ha stigmatizzato il gesto annunciando che si impegnerà per identificare il responsabile. Atto vandalico a San Martino di Lupari nell'Alta Padovana. Nella notte, tra domenica e lunedì, è stato dato fuoco ad un velobox che si trovava tra via Sandra e via Barrichella. L'incendio è stato subito spento, ma ha reso il dispositivo di fatto inutilizzabile. A dare l'allarme alcuni residenti che non hanno però visto chi sia stato ad appiccare il fuoco. Che ci si trovi davanti a un emulatore di Flexman o a qualche semplice vandalo, il sindaco Flor annuncia che impiegherà tutte le forze disponibili per individuare il colpevole. Chi ha agito non si rende conto che questo velobox, continua il primo cittadino, ancor prima di servire come scatole per ospitare i misuratori di velocità, serve come deterrente per scoraggiare gli automobilisti a premere sull'acceleratore in maniera spropositata. Ogni giorno sulle strade del Padovano leggiamo drammatiche notizie di incidenti stradali che spesso provocano morti. Ebbene, se la gente non capisce che la prevenzione è la base di tutto, alzo le mani. Tuttavia stiamo lavorando per far luce sulla vicenda. Abbiamo formalizzato denuncia a carico di ignoti e vogliamo vedere in faccia chi si è lasciato andare ad un gesto di assoluta gravità sociale e civica. Proseguono intanto le indagini sulla morte di Fatos Cenay, il 58enne trovato agonizzante lo scorso 8 giugno a Fontaniva mentre stava andando a lavoro, deceduto qualche giorno dopo per un colpo d'arma da fuoco alla testa. Ad un mese dalla morte di Fatos Cenay, 58enne di origine albanese, a Fontaniva, nell'Alta Padovana, i carabinieri stanno cercando di ricostruire anche i suoi movimenti nei giorni precedenti a quello che sembra un vero e proprio agguato. Scandagliando le telecamere di videosorveglianza del tragitto che l'uomo effettuava quotidianamente, si cercano visi ricorrenti o auto sospette, qualcuno che lo pedinasse, insomma.
sono state identificate più di 30 auto che la mattina dell'8 giugno sono transitate per via Casoni Basse. Si tratta in gran parte di residenti rientrati a casa dopo essere stati a messa o fuori per delle commissioni. Ma tra quei veicoli potrebbe essercene anche uno che non aveva nulla a che fare con la vita del paese. Indagini che volgono dunque verso l'ipotesi dell'agguato, anche se resta aperta la pista dell'errore, ovvero che qualcuno stesse sparando tra i campi per gioco o per caccia e abbia colpito Cenai, che era di passaggio lungo la via. Di certo è che Fatos Cenai è stato ucciso da un colpo in testa dopo giorni di agonia, colpito mentre in sella alla sua bicicletta raggiungeva la fattoria dove quotidianamente aiutava con varie mansioni. Un uomo 54enne di origine pakistana, protagonista di una lite avvenuta un anno fa in via Iapelli a Padova, ha patteggiato la pena di circa 3 anni per aver ucciso un connazionale con un pugno. Siamo sempre a Padova. A quasi un anno dall'aggressione mortale avvenuta la sera dell'8 agosto dell'anno scorso in via Iapelli a Padova, Khurram Shahzad, pakistano di 35 anni, è stato condannato per l'omicidio di un suo connazionale. 3 anni e 4 mesi di reclusione per eccesso colposo di legittima difesa aggravato dalla morte della vittima, Jad Akhtar, 54 anni. Inizialmente il pubblico ministero lo aveva accusato di omicidio preterintenzionale, ma in aula il resto è stato derubricato. Fondamentali le immagini delle telecamere di videosorveglianza che hanno ricostruito la sera della lite tra i due pakistani. Nei video si vede infatti come l'imputato cerca di non rispondere alle provocazioni del 54enne, tentando di allontanarsi più volte, ma alla fine, raggiunto da Akhtar, lo colpisce con un pugno al volto. Il 54enne morirà pochi giorni dopo in ospedale per i danni neurologici riportati. Shahzad è al momento sottoposto alla misura cautelare dell'obbligo di dimora in città e della permanenza notturna in casa e ha trovato lavoro come muratore. E noi riprendiamo e riapriamo la pagina del maltempo perché l'Alta Marca non è stata risparmiata in questi giorni, anche ieri sera è stata colpita nuovamente Cordignano, la ricostruzione di quanto accaduto. In 5 minuti si è accorto mio fratello, che l'avevamo visto ancora discretamente bene, e è uscito e ci ha detto è alto e il tempo di andare di sopra. Acqua e fango? Soprattutto fango, acqua sì tanta, perché poi siamo scappati, perché altrimenti rimanevamo anche noi qua, intrappolati. Sono attimi di panico, la pioggia intensa e gli occhi fissi sul meschio. Tutto è accaduto in un attimo, il fiume si è alzato ed è esondato. Si è consumato l'ennesimo dramma per cittadini, negozianti e imprenditori. Le strade si sono trasformate in corsi d'acqua e fango. La gente si è messa subito al lavoro. Questa volta non solo il Meschio è esondato, allagando completamente la piazza e anche altre zone di Cordignano. Questa volta si è aggiunto prima la Friga e poi le Obole. Quindi posso dire che, a parte la frazione di Villa, che è un po' più alta, un po' più in collina, quasi tutto il territorio del comunale questa volta ha avuto danni dall'acqua e dal fango soprattutto. Per tutta la notte i cittadini si sono rimboccati le maniche per spalare il fango e far defluire l'acqua che con forza ha distrutto tutto quello che si è trovata di fronte. Guardate il cancello, la forza dell'acqua lo ha completamente divelto, poi l'acqua è entrata in questa strada portando fango e in quel cortile si sono salvate soltanto le case che avevano queste paratie qua. Erano circa le 9 e mezza, è salito un attimo di 1 metro e poi tutto in un colpo è venuto fuori, è arrivato fino a dove vedi i detriti e è sceso fuori, c'era il disastro, arrivava acqua da tutte le parti, da dietro, da davanti, dal ponte, da qua, da tutto. Stanotte che lavorate? Sì, fino alle 5 stamattina siamo qua a pulire. E non è la prima volta questa? La mura si è spostata, si sta aprendo, la mura del Meschio. Che se si apre è un disastro totale. Guarda, vai sulla mura e vedi. Se si apre... La prossima volta paga loro la prossima volta. Perché noi non basta.
Siete anche arrabbiati, giustamente? Se arriva il sindaco, te vedi, che va dentro e dica anche se passa qua è Zaia, di che passa per qua. E posso andare in giro con i trattori e con la IAM. La rabbia e l'esasperazione della gente che si trova a combattere questo disastro per l'ennesima volta. Intanto li comprendo assolutamente i cittadini e li sono anche vicino per quello che può servire, perché stanotte ho visto veramente situazioni difficili. La soluzione per Cordignano c'è. Dal 2020 sono iniziati dei lavori per fare questo bacino di laminazione a Monte del Meschio, prima dell'intersezione del Caron e della Friga, appunto nel Meschio, che ci porta giù quest'acqua. È chiaro che bisogna dare, dal mio punto di vista, assoluta priorità a questo tipo di lavoro, a questo tipo di intervento. So che è stato finanziato in parte, quindi bisogna lavorare, perché se non si fa questo bacino Cordignano tornerà sott'acqua alla prossima occasione. Intanto si guarda verso il cielo sperando che non torni a piovere. E c'è chi in questa esondazione del Meschio ha davvero perso tutto, tante i negozianti ma anche i residenti, abbiamo sentito le loro voci. L'acqua la entra nel mio cortile 70 centimetri dietro, perché esonda là, esonda qua che c'è una curva del Meschio, esce e non riesce neanche a defluire sulla stradina secondaria che abbiamo qua, la via Armando Diaz. Tante testimonianze di chi per tutta la notte ha lavorato, ma anche cittadini che hanno aiutato chi si è trovato ricoperto di acqua e fango. Ci siamo sentiti abbandonati, ci racconta il titolare di questa osteria. Quanta acqua le entra? Noi sugli 80 centimetri. Adesso noi stiamo ripristinando tutto, ma abbiamo danni perché non funzionano più i free, non funziona, l'impianto elettrico non funziona, un disastro. E dicevo, non è cambiato niente dal 2020 ad oggi? No, niente assolutamente, anzi. Pochi passi siamo nella gelateria del paese, qui tutto è andato distrutto. Nel giro di 5 anni di nuovo, e come vedete è tutto distrutto, noi e altri insomma hanno avuto danni ingenti. L'acqua è entrata da dove? Da dietro, nel nostro caso da dietro, e poi ha sfondato la porta di un portone dietro e da lì è andata oltre le paratie che avevamo messo e di conseguenza insomma ha distrutto tutto. Il titolare della macelleria aveva aperto l'attività solo a febbraio, anche per lui danni ingenti. Si ricomincia? Sì, appena iniziato si riparte nuovamente, cerca di ripartire insomma a testa bassa e lavorare, basta, quello è. Purtroppo non si può fare altro, inutile stare qua a piangere e lamentarsi. Il territorio ferito dall'ennesima esondazione, gli occhi arrossati di chi non ha dormito, di chi ha perso qualcosa. Il magazzino che è completamente andato distrutto, di merce che si distrugge se prende un po' di acqua, dai mangimi alle granaglie, ai pellet, ai tronchetti. Tutto da buttare via? Tutto ancora da buttare via. Per fortuna che eravamo a casa e ci siamo accorti prima, da stanotte siamo qua a lavorare. Paura anche? Tanta, perché c'è anche un bambino di 9 anni che lui non aveva mai visto una roba di genere e si è spaventato. Il sindaco chiederà lo stato di calamità nei prossimi giorni, la conta dei danni. Così da Cordignano intanto interrompiamo per un momento questa pagina dedicata al maltempo sulla Marca per collegarci con la nostra Anna Maria Parisi che si trova a Mestre, perché è stato dato l'ok finale il via libera di fatto alla costruzione della torre di Viale San Marco. Il TAR ha infatti bocciato il ricorso del comitato. Anna Maria, buongiorno. Sì, buongiorno Edi, eccoci in diretta con le immagini da Sandro Ponchio, da Mestre, Viale San Marco, anzi Villaggio San Marco, col presidente del comitato Villaggio San Marco contro la torre di Mestre, a Davide Scano. Sì. Buongiorno a tutti. Dunque, appunto, come dicevi tu Edi, da studio il TAR nella sentenza uscita ieri pomeriggio, nel tardo pomeriggio, boccia su tutti i fronti il ricorso contro la cosiddetta torre di Mestre, il grattacielo alto 60 metri, bocciando di fatto su tutti i fronti tutti i ricorsi presentati e le istanze presentate dai residenti con il comitato contro, anche se di
di fatto prima di procedere con i cantieri bisognerà attendere la valutazione della commissione VAS. Insomma, però è un pugno nello stomaco per voi, Davide Scano? Diciamo di sì, lei ha ricevuto ieri sera la sentenza, l'abbiamo iniziata a leggere e sì, un brutto risultato per il quartiere, una sconfitta e adesso vedremo il da farsi assieme all'avvocato e assieme ovviamente a tutti i ricorrenti che, lo ricordo, non c'è solo il comitato di quartiere ma ci sono 25 residenti delle case che sono qui alle nostre spalle e che avranno i maggiori danni, i maggiori pregiudizi dalla costruzione di quello che si vuole fare e poi anche 5 commercianti del settore alimentare che subiranno la concorrenza del capannone commerciale nuovo che si vuole realizzare. Ecco, si diceva che, come dire, nel ricorso presentato a sua volta dal comune i legali hanno tirato fuori un jolly, cioè un vecchio progetto datato 1950 o giù di lì, in cui c'era comunque una torre o più torri alte più o meno 15 metri. Sì, il progetto sì, era una tavola di studio dei progettisti che poi hanno ridimensionato anche le altezze dei cosiddetti grattacieli per gli anni 50, che sono quelli che ancora si vedono, cioè palazzine da 8-9 piani. La torre che adesso Setten vuole costruire è di 60 metri, quindi è alta 25 metri in più rispetto ai palazzi esistenti e questa torre farà ombra, l'abbiamo già detto, farà ombra rispetto per circa 2 mesi, lo attestano anche le carte del comune, farà ombra su alcune case che sono vicine e che sono anche quelle dei ricorrenti. Alcuni di questi ricorrenti, tengo a precisarlo, hanno anche dei pannelli solari sui tetti e noi nella relazione che abbiamo depositato in giudizio, firmata dall'architetto Vecchiato, si attesta in pratica una perdita di produzione dell'energia solare del 25% su base annua. Questo è un pregiudizio che, come molte altre voci di danno al quartiere, non sono state affatto considerate dal comune e non saranno considerate neppure da Setten, visto che intende costruire, appunto adesso il TAR gli ha dato ragione. Ecco, le ombre in questione a cui faceva riferimento Davide Scano, tra l'altro avvocato, si riferiscono proprio a queste piccole, esatto. Queste casette che si trovano accanto a noi, con la torre che invece sorgerebbe alla nostra destra, per chi ci sta guardando da casa, cioè la nostra sinistra effettiva, e di fronte a noi c'è la chiesa del villaggio San Marco. Sì. Quanto è alta più o meno questa chiesa con le croci poste in cima? Per avere un'idea rispetto la chiesa sarà 15 metri. Quindi 60 metri. 4 volte la chiesa, sì. Dunque, a proposito di ombre, per concludere, tempo fa era girato un video anche molto ironico, divertente, goliardico sulla grande ombra che creerebbe questo grattacielo, ombre però che con il video che non è stato capito dai più. Era un video fatto molti anni fa, all'inizio della vicenda, da alcuni ragazzi, e si faceva riferimento alla torre di Sauron, insomma, al Signore degli Anelli. Quindi era un video goliardico con un'immagine appunto nera di quest'ombra e alcuni hanno preso paura, in realtà era appunto enfatizzava molto l'aspetto dell'ombra, ma si riferiva a un progetto anche diverso quando la torre era ancora a 70 metri. Comunque queste in realtà che mostreremo sono le ombre vere, che sono anche attestate appunto, come dicevo prima, dall'amministrazione comunale. Quindi per circa 56 giorni alcune case alle nostre spalle subiranno un'ombra, soprattutto nei mesi invernali. Quindi se d'inverno uno ha 1-2 ore di luce solare, queste case non avranno neppure quelle.
Ecco, sarà da capire in conclusione se questa perdita, laddove si procedesse con i cantieri come pare, in attesa dell'ok della Commissione VAS, chi risarcirà questi residenti per l'ammanco che andrebbero ad avere. Grazie a Davide Scano. Dunque, per l'intanto è tutto da Mestre, la linea torna a te, Eddie. Grazie Anna Maria, grazie all'avvocato. Insomma, continueremo a discuterne e seguiremo gli aggiornamenti dopo questa bocciatura del TAR al ricorso presentato dal Comitato per vedere quali forme assumerà insomma questo progetto e in che tempistiche, se e come verrà realizzato. Torniamo quindi a parlare del maltempo, sempre nel Trevigiano, siamo a Farra di Soligo. E questo è il risultato, tutto da buttare. Il negozio appena fatto, tutto nuovo. Il 9 di novembre aveva fatto, perché di mia figlia, di 20 anni. Una bomba d'acqua che dalle 8 di sera fino alle prime luci dell'alba non ha dato scampo ai cittadini di Farra di Soligo, che si sono ritrovati sommersi letteralmente da un fiume in piena che ha travolto tutto. Nella notte l'esondazione del rio Farra ha trasportato anche una marea di fango, invadendo gli scantinati, i giardini, i garage, le attività commerciali sulla piazza, arrivando fino al cimitero, chiuso temporaneamente per allagamento. Sotto accusa da parte dei cittadini la pulizia del rio e dei tombini, aperti a mano nella notte per far defluire l'acqua. Con questo fango, con tutto così, i tombini si sono intasati e qui correva un fiume d'acqua, perché adesso è pulito, perché questa notte siamo stati qua fino alle 2 con le pompe d'acqua in modo di pulire e di aprire. Non ti dà mai una mano nessuno qua, è poco da fare. Però ti mandano la bolletta della pulizia, il consorzio te la manda la bolletta, puliamo, paghiamo, perché poi vengono fuori queste cose. Vabbè, così si fa. Un'accusa che viene pronunciata anche da chi ha la casa proprio adiacente al corso d'acqua esondato, come questo residente che ha riportato danni incalcolabili dalle auto alla casa al giardino. È con un canale di scarico, non è che sia una fiume, è un canale di scarico, però il comune non pulisci mai là sotto, quindi si ingruma tutto quanto e forza via è venuto fuori tutta l'acqua, è fatto un disastro. Nella giornata il sindaco Mattia Perencin ha comunque tenuto alta l'attenzione, chiudendo la viabilità da e per Collagù per ripulire le strade, aprendo per tutto il giorno il centro di recupero dei materiali da smaltire. Una quantità di oggetti, mobili, attrezzi, strumenti di lavoro che non potranno più essere recuperati. Oggi nelle colline del Prosecco è una brutta giornata, ma si guarda comunque avanti. Noi siamo veneti, sappiamo arrangiarci e quindi giù tutto. Si riparte sempre, a voi. Non sono state risparmiate nemmeno Conegliano e Susegano. Questo è quello che ci siamo trovati stamattina, qua, in ufficio. Una sala appena rifatta, mi diceva. Sì, abbiamo lavorato molto per arrivare qua. Dispiace perché è un lavoro che stiamo facendo per la comunità. Non si dà pace il presidente dell'associazione Contea, un gruppo di volontariato che trasporta gratuitamente persone fragili che altrimenti non riuscirebbero a sbrigare anche le cose più semplici. La sala per le riunioni, sistemata appena un anno fa, è completamente inagibile. Dalle parti di soffitto crollato al pavimento è tutto inzuppato d'acqua. Solo una sala si è apparentemente salvata, ma andrà comunque valutata l'agibilità, uno sconforto enorme. Mi scuso se sono un po' emozionato, ma abbiamo messo molto impegno noi in tutto questo. È stata una notte d'inferno anche nel Coneglianese. Il Crevada esondato ha trascinato con sé acqua e fango. Il sindaco Fabio Chies, come molti altri amministratori della zona, ha passato la notte con i vigili del fuoco e la protezione civile ad accertarsi dei danni e della sicurezza dei cittadini. Ma il giorno dopo è la rabbia, insieme al fango, a farla da padrone. Veramente non ho mai visto una cosa del genere. Spero solo che
Zaia o quelli dell'autorità si mettano un attimo la mano nel cuore, perché sinceramente è la seconda volta. Abbiamo avuto delle perdite grandi nel passato per via del Crevada che è uscita all'acqua, e purtroppo sono costretto anche a chiudere, perché a questo punto qua è un casino. Non ci gira intorno l'imprenditore Germano Battiston. Tutta l'area industriale di Susegana è finita mangiata dal fango e dall'acqua e il suo capannone di 4.000 metri quadri non ha un centimetro che non sia stato invaso dalla terra, e ripristinare i danni diventa troppo oneroso, anche a fronte di un'assicurazione che non copre la maggior parte di quel che è accaduto. Ecco, le assicurazioni per via del Crevada, che è uscito il Crevada anni fa, non ci hanno assicurato, non siamo assicurati, perché non assicurano più le inondazioni, perché sanno che il Crevada è tanti anni che non è pulito, e tanti anni sanno che c'è il problema, non fanno niente, e purtroppo questa volta è accaduto ancora, e le assicurazioni non vogliono coprirci delle inondazioni. Pristinare tutto, ci sono milioni di euro, insomma, ecco. Torneremo tra poco per fare il punto su quanto accaduto in termini di maltempo su tutta l'Alta Marca Trevigiana, ma siamo nel Vicentino, a Vicenza precisamente, con il nostro Daniele Garbin, perché ieri c'è stato lo sgombero delle forze dell'ordine del corridoio d'ingresso per l'occupazione dei Notav del Bosco Calte nel quartiere dei Ferrovieri, mentre appunto gli attivisti presidiano ancora la maggior parte dell'area e organizzano le prossime mosse. Siamo infatti in compagnia con la portavoce dell'Assemblea Boschi che Resistono, Sana Mubashar. Buongiorno Daniele. Buongiorno Edi, buongiorno ai telespettatori. Confermo, siamo proprio all'interno del Bosco Calte, il bosco che appunto gli attivisti stanno difendendo, proprio anche abbiamo anche avuto modo di vedere una serie di presidi anche aerei, proprio con l'intenzione negli alberi più importanti di volersi anche incatenare, come abbiamo visto ieri, agli alberi, e fare in modo che non venga devastata. Questa è l'intenzione del movimento ieri, che ha opposto resistenza, ricordiamo, passiva. Non ci sono state forme di violenza, però che ha costretto gli agenti di polizia e tutta l'organizzazione delle vigili del fuoco a intraprendere un'attività intensa, vero Sana, che hai lanciato giustamente, portavoce di Boschi che Resistono. Qual è stata poi la posizione e il bilancio della giornata di ieri? Il bilancio della giornata è stato in realtà molto positivo da parte nostra, perché appunto abbiamo fatto una resistenza passiva e abbiamo fatto in modo che il Ricav 2, scortato dall'Accelere, si bloccasse all'entrata del bosco. Eravamo più di un centinaio di attivisti che si sono appunto barricati dentro al bosco e l'hanno continuato a difendere. Alle ore 19 l'assemblea che era stata indetta, nonostante il maltempo, è stata molto partecipata. Sono arrivati anche altri cittadini solidali che hanno deciso di far parte di questo presidio permanente che continuerà a esserci fino a che servirà, insomma. Sì. Questa mattina, tanto per il giusto della cronaca, adesso invito il collega Cristian Lengen a far vedere l'azienda. Insomma, abbiamo visto che oltre alle staccionate in metallo che sono state installate dal cantiere, insomma, c'è già stata con gli scavatori e una bettoniera la posa proprio di una prima gettata di cemento di quella che diventerà poi una strada, la strada che conduce al cantiere, uno dei primi che ricordo realizzati qui nel comune di Vicenza. Ovviamente i lavori sono sorvegliati a vista, vedete anche adesso dai reparti, in questo caso dei carabinieri della Cella, ieri c'erano quelli invece della mobile di Padova. Ecco, com'è l'operazione, ve l'aspettavate voi? Purtroppo la temevamo più che aspettarcela, e ci aspettavamo una presa di posizione, una retrocessione magari da parte dell'invasione di una parte del bosco del prato antistante al bosco che hanno fatto. E niente, in ogni caso noi siamo qua, abbiamo indetto una manifestazione alle ore 19 alle ore 16 davanti al Mercato Nuovo per questo sabato, e il messaggio è molto chiaro: noi continueremo ad essere la natura che si difende e che difende il bosco di Calte, nonostante il cemento che viene difeso invece dalle istituzioni.
Va bene, intanto allora vi seguiremo anche sperando che resti questa impronta pacifica, quantomeno non resistenza. Certo, la nostra resistenza è sempre decisa ma non passiva, nel senso non abbiamo intenzione di fare scontri. Grazie, allora per il momento da Vicenza è tutto, restituisco la linea. Grazie Daniele, continueremo a seguire anche questa vicenda che sembra del tutto aperta. E dunque facciamo il sunto sul maltempo, come annunciato poco prima del collegamento di Daniele Garbin, per capire insomma quanto le precipitazioni in pedemontana abbiano causato anche frane e smottamenti in collina, tanto che nella mattinata di ieri i tecnici della provincia di Treviso hanno effettuato una serie di sopralluoghi e monitoraggi delle strade interessate dai detriti, frane che oltre a Farra di Soligo hanno colpito anche Tarso, e queste immagini si riferiscono infatti a Corbanese, Pieve di Soligo, San Pietro di Feletto, Sarmede, Cappella Maggiore e Fregona, smottamenti anche nelle zone di Valdobbiadene e dell'Asolano. Le operazioni di controllo e messa in sicurezza, fanno sapere dalla provincia, continueranno nelle prossime ore, infatti stanno continuando anche oggi, e con i nostri collegamenti ve ne abbiamo anche dato conto. Siamo nel Bassanese perché la pioggia e il vento, appunto, come ci raccontava Monica Smiderle, non hanno risparmiato i territori. Allora dunque andiamo a vedere gli effetti di quanto accaduto. Il maltempo delle scorse ore ha messo nuovamente in ginocchio l'area tra Asolano e Castellana. A Castelfranco Veneto il ponteggio di un cantiere si è staccato a causa della pioggia e del forte vento, piegandosi pericolosamente. I vigili del fuoco sono intervenuti per la messa in sicurezza e si è davvero scongiurato il peggio. Così come è accaduto in Via Sile, dove i pompieri hanno rimosso una grossa pianta che si era abbattuta sulla strada. Anche in questo caso fortuna ha voluto che non stesse transitando nessuno in quel momento. Sorvegliato speciale resta il Muson dei Sassi, che poco dopo le 12 ha superato la soglia dei 2,5 metri. Tra le zone più colpite in comune di Asolo, ancora una volta le frazioni di Villa e Lauro, strade completamente allagate, trasformate in torrenti d'acqua, fango e detriti. A Villa, lungo tutta la via della Sega che attraversa il paese, le case hanno ancora le paratie in legno e sacchi di sabbia davanti agli ingressi per evitare che l'acqua entri nelle abitazioni. Pochi chilometri più a sud, siamo a Lauro, i residenti ci raccontano i momenti di tensione vissuti. Un'altra mezz'ora di acqua e eravamo spacciati perché c'è il problema che ci sono diversi scantinati e i torrenti non scaricano e si era messo male. Siete stanchi? Sì, siamo non stanchi, molto stanchi. Siamo stanchi, sì, sono stanco anch'io di vedere qua i miei vicini di casa che portano fuori le macchine, sempre terrorizzati. Trovare sempre qua la nostra via allagata, non è che mi fa piacere. Lei dice bisogna che le istituzioni prendano in mano la situazione una volta per tutte, perché non è più un'eccezionalità, non è più un caso isolato. Ma ci hanno detto che c'è questo famoso piano acque. Dobbiamo fare di tutto per realizzarlo. È sempre questa la storia, i fossi che non ce la fanno, la campagna che si alza perché da dietro a nord arriva tanta acqua, i fossi sono sempre questi e l'acqua, la capacità del fosso è quella e allora tracima e va sopra la strada. Questo dunque è quanto accaduto nei nostri territori. Ci fermiamo qualche minuto di pubblicità e torniamo con la cronaca tra poco. Eccoci tornati in diretta e proseguiamo dunque con le notizie per tornare sull'omicidio di Giacomo Gobbato. Lo ricorderete, il ragazzo, l'attivista di Mestre, ucciso con un coltello, una coltellata, e nel pomeriggio di ieri a Venezia è arrivata la condanna all'ergastolo per il ragazzo moldavo che l'ha coltellato a morte al cuore. Ergastolo per l'omicidio di Giacomo Gobbato, morto a soli 26 anni a Mestre per aver difeso una donna da una rapina in Corso del Popolo il 20 settembre 2024. In 3 minuti ha distrutto vite e speranze. Dalle 22:57 alle 23 ha colpito una donna alla testa e compiuto una rapina. Ha ucciso Giacomo Gobbato, ferito Sebastiano Bergamaschi, si è allontanato per ferire e compiere un'altra rapina.
Così nella requisitoria la PM Federica Baccaglini con la Corte d'Assise di Venezia, che in questa sentenza di primo grado ha condannato alla pena massima Sergei Merievski, il 38enne cittadino moldavo che ha ucciso Jack con un colpo di coltello al cuore. Dalla difesa l'avvocata Gabriella Zampieri, che in aula si è battuta per dimostrare si sarebbe trattato di omicidio preterintenzionale, quindi a suo dire non ci sarebbe stata la volontà del moldavo di uccidere, al termine della sentenza, raggiunta al telefono alla domanda sull'ergastolo, risponde così. Si aspettava una sentenza del genere? È sciocco dire di no, nel senso che è talmente banale che è ovvio. Ma se lo chiede la parte civile dirà esattamente il contrario. In aula, alla lettura della sentenza, il fratello di Jack piange, la mamma lo abbraccia. Per loro, come per il papà, disposto un risarcimento. Le provvisionali a favore delle parti civili in 200.000 per ognuno dei genitori del gobbato e 100.000 per il fratello del gobbato. Bergamaschi questa mattina, forse saprà, ma ha revocato la Costituzione di parte civile. La Corte con l'ergastolo ha confermato tutte le accuse per il 38enne moldavo: omicidio volontario aggravato, 2 rapine, dopo la fuga aveva infatti aggredito l'altra donna di origine giapponese, e le lesioni nei confronti dell'amico di Jack, Sebastiano Bergamaschi, a sua volta ferito a coltellate. Confermata anche l'aggravante di aver commesso il delitto per coprire un altro reato, la rapina appunto, mentre è caduta solo quella dell'uso del coltello durante le rapine, perché il moldavo non l'aveva tirato fuori. Jack sarebbe orgoglioso, la pena dell'ergastolo è la risposta migliore, così gli amici giunti in massa sul luogo dell'omicidio per tornare ad omaggiare Jack. Dopo 17 anni svolta nelle indagini sull'omicidio di Maria Pellegrini, all'epoca 78enne, che era stata trovata morta nella sua villetta a Casal Serugo. Novità sulle tracce di DNA, sentiamo. C'è una svolta, le indagini ripartono dopo 17 anni e ci sarebbe un indagato. Quell'omicidio aveva scosso l'opinione pubblica, se n'era parlato quasi ogni giorno per mesi, poi il clamore si era spento quando le indagini erano finite in un vicolo cieco. Era l'8 dicembre 2008, la vittima è Maria Pellegrini, un'ex maestra in pensione che vive da sola in una villetta di Casal Serugo. Ricca proprietaria immobiliare, era stata trovata nel suo letto il giorno dopo, in camicia da notte con il nastro adesivo attorno alla bocca e al collo. Una finestra forzata, ma dalla casa non era sparito nulla di valore. I carabinieri hanno cercato per mesi movente e colpevole, ma nulla, nessun indagato, tante piste senza sbocchi. Ora, grazie alla tecnologia, qualcosa si muove. Potrebbe esserci compatibilità tra le tracce di DNA trovate nella villetta e una persona. Si tratta di un albanese già in carcere per altri reati e con molti alias. La procura di Padova avrebbe chiesto l'intervento del RIS di Parma, che anche all'epoca passò al setaccio la casa. Verranno nominati tecnici e si effettuerà la comparazione dei DNA. E così uno dei casi di omicidio più complicati degli ultimi anni potrebbe essere risolto. Un'altra rapina con accoltellamento in via Piave, siamo a Mestre, grave un trentenne di origine afghana che è vivo soltanto grazie al tempestivo intervento degli agenti della polizia locale. Un trentenne di nazionalità afghana vittima di rapina con un gravissimo accoltellamento che lo ha visto finire a terra in una pozza di sangue. È accaduto nella notte appena trascorsa, via Piave, Mestre, è l'1:30 circa. L'afghano è appena rientrato da Venezia, dove lavora come cameriere, ha terminato le sigarette e va a prenderle al vicino distributore, quando viene avvicinato da 2 nigeriani che lo seguono dalla stazione. L'agguato, con l'inaudita violenza, avviene di spalle. I 2 nigeriani tentano di strappargli il portafogli dal borsello che tiene a tracolla, quando uno dei 2, anch'egli trentenne, con un coccio di vetro inizia a pugnalarlo con violenza al torace, soltanto perché poco prima l'afghano aveva tentato di resistere alla rapina. La vittima cade a terra agonizzante in un bagno di sangue, ferito gravemente ma vivo grazie agli agenti della radiomobile della polizia locale di pattuglia proprio in via Piave, che, richiamati dalle sue urla, si sono precipitati sul posto, riuscendo a chiamare i soccorsi e catturando uno dei 2 nigeriani, mentre l'altro è riuscito a scappare dileguandosi. Per l'aggressore fermato l'accusa che si profila
potrebbe essere di lesioni gravi. La vittima, infatti, ricoverata a Mestre, non sarebbe in pericolo di vita, sebbene appunto in gravi condizioni. C'è molto dolore a Santa Maria del Rovere per la morte, mentre era in vacanza con il marito e le figlie in Corsica, di un'infermiera di 46 anni, Roberta Carnelos. Il forte mal di testa, il ricovero in ospedale, infine la morte che ha lasciato tutti sotto shock, dalla famiglia ai colleghi dell'ospedale San Camillo di Treviso, dove lavorava come infermiera al laboratorio analisi. Roberta Carnelos, 46 anni, si trovava in vacanza in Corsica con il marito Maurizio e le figliolette di 11 e 8 anni quando è stata accolta dall'improvviso malessere. Era la prima volta che la famiglia andava in vacanza all'estero. Il mal di testa, proseguito per un paio di giorni, ha spinto la coppia a rivolgersi all'ospedale. I medici francesi hanno inizialmente ipotizzato una meningite, ma senza trovare riscontro. La natura del virus che l'avrebbe colpita non è tuttora chiara. Il decorso è stato tuttavia rapido e inesorabile. Per Roberta non c'è stato nulla da fare. La notizia della morte della loro unica figlia ha sconvolto i genitori che, come Roberta, il marito e le bambine, abitano in via Cavarzerani. Il parroco Don Adelino Bortoluzzi, che conosce bene la famiglia, è andato a trovarli per cercare di portar loro conforto. Di Roberta ricorda la semplicità, l'umiltà, unite a una grande intelligenza. I funerali non si svolgeranno prima di sabato. Il marito della 46enne sta sbrigando le pratiche per il rimpatrio della salma. Raggiunto il porto di Livorno, il feretro sarà preso in carico dalle onoranze funebri che riporteranno Roberta a Treviso. Torniamo sul caso del delitto di Margherita Ceschin. Joel Lorenzo, uno dei presunti killer e grande accusatore della banda criminale, è stato rinviato a giudizio per omicidio volontario aggravato dalla premeditazione. Comparirà davanti ai giudici della Corte d'Assise il prossimo 1° ottobre Joel Lorenzo, uno dei 3 presunti killer e grande accusatore della banda criminale che avrebbe ucciso Margherita Ceschin, la 72enne trovata morta nel suo appartamento a Conegliano il 23 giugno 2023. Dovrà rispondere dell'accusa di omicidio volontario aggravato e premeditato. I legali del 26enne estradato in Italia lo scorso gennaio dalla Repubblica Dominicana hanno chiesto il rito abbreviato, ma non è stato concesso dal giudice per le udienze preliminari per la tipologia del crimine. Il giovane ha anche versato una cifra di circa 1.000 euro a titolo di risarcimento nei confronti di una delle figlie della vittima. Joel Lorenzo, che rischia l'ergastolo, era stato arrestato nel suo paese d'origine e una volta in Italia ha reso una confessione puntando il dito contro gli altri imputati, il fratello Sergio Lorenzo, Matteo Garcia, Enzo Lorenzone, il mandante ed ex marito della vittima, e Candy Maria Rodriguez, mentre per l'altro imputato Juan Maria Beltre Guzman, che è tornato libero, la pubblica accusa ha intenzione di riqualificare il reato di cui era accusato da omicidio, sempre in concorso, in favoreggiamento personale. Joel, secondo la sua versione, avrebbe partecipato al delitto come palo all'esterno della casa di Margherita, mentre Matteo Garcia sarebbe entrato dentro l'abitazione dell'anziana per ucciderla. Il 14 luglio ci sarà l'esame di tutti gli imputati difesi dagli avvocati Mauro Serpico, Fabio Crea e Marcello Stelline. Enzo Lorenzon, che per motivi di salute si trova ai domiciliari in una casa di riposo, presenterà una memoria scritta. Così dunque sul caso Ceschin. Siamo ora invece al crack di Veneto Banca in Corte d'Assise, l'udienza per presentare le richieste di costituzione delle parti civili. Circa 300 le persone tra azionisti e risparmiatori che si sono volute ieri infatti costituire parte civile per ottenere il risarcimento. Di queste però alcune hanno già ottenuto la transazione, motivo per cui sono state esaminate tutte e 300 le richieste. Il giudice nella giornata di ieri si è poi riservato di decidere fissando la prossima udienza al prossimo 11 settembre. Siamo alla questione del tanto discusso blocco delle Euro 5 previsto per il 1° ottobre di quest'anno ed è stato un via libera quello del rinvio di un anno del blocco dei mezzi diesel Euro 5, cioè l'ok all'emendamento al DL Infrastrutture. A comunicarlo esprimendo grande soddisfazione il Ministro dei Trasporti Matteo Salvini. La nuova norma rinvia dunque dal 1° ottobre di quest'anno al 1° ottobre del 2026 il termine che prevede per Veneto, Piemonte
Veneto e Lombardia ed Emilia-Romagna la limitazione strutturale alla circolazione delle autovetture e dei veicoli commerciali Euro 5, prevedendo al contempo che la limitazione vada applicata in via prioritaria alla circolazione stradale nelle aree urbane dei comuni con oltre 100.000 abitanti anziché 30.000. E noi vediamo se è collegata con noi la nostra Tiziana Bolognani da Belluno, perché è attesa per le 13 la riapertura dell'Alemagna. È una riapertura che è molto discussa e si parla infatti di una riapertura ad orari. Tiziana, buongiorno, è così? Buongiorno, sì, Edi, è proprio così, l'incubo sulla 51 di Alemagna è finito, si stanno rimuovendo i divieti di transito proprio in questi minuti a Dogana Vecchia tra San Vito e Cortina, la circolazione torna regolare così come vi abbiamo anticipato nel telegiornale ieri sera dopo la riunione che si è svolta a Palazzo dei Rettori in prefettura Belluno ieri mattina. Ci sono delle limitazioni, naturalmente riguardano innanzitutto l'orario. La statale sarà aperta solo al mattino e dalle 7 del mattino e fino alle 8 di sera, con chiusura nella fascia notturna. Vigilanza a vista, chiusura nel caso di precipitazioni intense o di movimento di detriti. Questi ultimi saranno monitorati grazie all'installazione di pluviometri e nel frattempo il sistema di monitoraggio sarà collegato a semafori e il rosso scatterà per pericolo imminente. Si replica in sostanza quello che accade sempre sulla 51 per la frana a Vittorio Veneto. Dolomiti Bus per oggi pomeriggio prosegue però con le corse ma verso il Tre Croci e quindi la Valle d'Anziei. Da domani gli orari delle corriere saranno adeguati a questa apertura. Aggiungo che Confcommercio ha incontrato il prefetto per segnalare difficoltà e istanze delle imprese connesse alla gestione della frana. Il confronto ha considerato possibili soluzioni di viabilità alternativa anche nel medio termine per evitare i disagi causati dal ricorso a improvvise chiusure a singhiozzo. Sul fronte della cronaca, Edi, però mi preme di sottolineare una notizia che è uscita questa mattina di prim'ora. Un'iniziativa dell'antitrust riguarda naturalmente la montagna, che ha messo la lente sugli ski pass, prezzo e canali di vendita. Ha avviato un'istruttoria nei confronti del Dolomiti Super Ski per presunta intesa contro la concorrenza. Sono 12 i consorzi di zona aderenti al Dolomiti Super Ski, tra questi per la provincia di Belluno ci sono il Consorzio Impianti a Fune di Cortina, San Vito, Auronzo Misurina, il Consorzio Civetta, il Consorzio Arabba Marmolada. Ieri i funzionari dell'autorità con il nucleo speciale dell'antitrust della Guardia di Finanza hanno svolto ispezioni nelle sedi del Dolomiti Super Ski e dei consorzi di zona che vi aderiscono. Edi, da Belluno è tutto, ti posso restituire la linea. Grazie Tiziana per questi preziosi aggiornamenti. Dunque Alemagna chiusa ad orari e con tempo stabile, appunto torneremo anche su queste notizie nel telegiornali della sera. E sono state tanti in questi giorni le sentenze o comunque i giudizi emessi dai tribunali amministrativi e non proprio di ieri. Infatti la bocciatura del TAR al ricorso presentato dai sindaci che si opponevano all'istituzione della via del mare, sindaci sia di Treviso che del Veneziano. Saremo in compagnia della sindaca di Silea per fare il punto sulla questione subito dopo la pubblicità. Tra poco. Eccoci tornati in diretta. Come anticipato prima della pubblicità siamo collegati con la sindaca di Silea, Rossella Cendron. Buongiorno sindaca, innanzitutto la presento, eccoci qui, grazie per averci raggiunto in collegamento in queste giornate impegnative. Ieri la sentenza del TAR che ha bocciato il ricorso dei sindaci contro l'istituzione della via del mare, una sentenza che insomma arriva come un fulmine a ciel sereno. Perché, sindaca? Sì, arriva, intanto buongiorno a tutti, buongiorno Edi, una sentenza che arriva
anche un relativo ritardo, tra virgolette, perché la attendiamo dal 2 di aprile e arriva, diciamo, come un fulmine a ciel sereno, perché proprio non ci aspettavamo questo panorama di ricorso inammissibile. Il TAR in buona sostanza ha scelto di non decidere, perché si è fermato prima di quelli che sono i temi affrontati, e davvero questo è l'amarezza dei sindaci ricorrenti, o perlomeno appunto io rappresento la cittadinanza di Silea in questo caso, che vive già una situazione di congestione, essendo la porta della cosiddetta Treviso Mare, perché ricordo che la strada Treviso Mare, su cui poi si innesterà, se non ci sono scenari diversi, la via del mare a Meolo, e quindi noi siamo comunque esclusi dall'opera in sé, ma subiamo le conseguenze di quella che è una viabilità difficile sulla Treviso Mare. E ci amareggia proprio il fatto che si è scelto di non entrare nelle singole questioni, ma ci si arresta a valutazioni preliminari. Praticamente per noi è proprio fuori luogo il fatto che i comuni, per esempio, giudichi i comuni non interessati ad agire in giudizio, quindi con ricorso, proprio perché non partecipiamo direttamente alla spesa dell'opera. Noi non siamo parificabili a un aggiudicatario che quindi è interessato dai lavori, dalle spese, eccetera. Ma quello che noi sindaci, di cui noi sindaci siamo preoccupati, e il motivo per cui abbiamo fatto ricorso, sono le conseguenze, gli effetti negativi per la collettività locale, che interventi come questo, ricordo che quest'opera è stata aggiudicata su dati risalenti a 15 anni precedenti. Quindi le valutazioni che si fanno su un'opera non possono essere basate su dati e una situazione appunto ambientale, viabilistica, sulla situazione delle criticità anche idrogeologiche, risalenti almeno a 15 anni fa. Cioè noi non abbiamo mai contestato la strategicità dell'opera, ovvero che questa è un'opera che non andava fatta, ma abbiamo contestato quelle che sono le condizioni in cui è stata progettata l'opera. Come minimo all'aggiudicazione c'era bisogno di un adeguamento e di, tra virgolette, attualizzare le considerazioni che erano state fatte per impostare l'opera. Noi è questo che abbiamo, che è stato l'oggetto, diciamo, della nostra valutazione. Certo, sindaca. E che non è stato capito dal TAR stesso, perché appunto ci ha giudicato inammissibile il fatto che i comuni possano ricorrere, cosa che invece è possibile per diciamo gli aggiudicatari, quindi le ditte che hanno partecipato alla cordata. Quindi sostanzialmente facciamo un passo indietro, sindaca, quello che voi avete contestato, il motivo per cui i sindaci, adesso mi ricorderà lei il bacino dei sindaci che ha deciso di aggregarsi per fare ricorso, ricordo io intanto Monastiere, Meolo, Fossalta di Piave, ma ce ne sono anche altri in tutta la riviera, insomma, che toccherà la via del mare, di fatto i paesi che si affacciano sull'attuale Treviso Mare sostanzialmente. Sì, i comuni ricorrenti sono Meolo, Fossalta di Piave, Roncade, Monastiere di Treviso e Silea, quindi 5 comuni che hanno appunto deciso di fare questo ricorso congiunte. In particolare toccati da quelli che sono i lavori della via del mare sono i comuni di Meolo e diciamo in parte, per una parte residua, il comune di Roncade. Però come comune di Silea, Monastiere di Treviso e Fossalta ci siamo costituiti, diciamo, parte attiva nel ricorso, perché comunque ci sono degli effetti che vanno valutati, soprattutto su quella che è la viabilità comunale. Certo. E ricordiamo appunto che la via del mare sarà una via a pagamento, quindi l'unica strada regionale del Veneto a pagamento,
finanziata con un project financing, appunto, per cui noi veneti andiamo a ripagare una strada che abbiamo già pagato con le nostre imposte, la nostra tassazione, perché di fatto la Treviso Mare esiste già, ma ora andiamo a ripagarla con un pedaggio differenziato per i residenti, diciamo per i cittadini e le attività produttive, ma che di fatto poi non risolvono quello che è il tema essenziale della Via del Mare, il famoso imbuto alla rotonda Frova. Perché se velocizziamo e invece di 2 corsie portiamo a 4 tutto il tratto da Meolo fino alla cosiddetta rotonda Frova, per capirci all'Ipertosano, quella rotonda che incontriamo prima di Jesolo all'Ipertosano, dove c'è il centro commerciale Ipertosano. Cioè, se non risolviamo quella situazione viabilistica, noi avremo comunque un tappo alla viabilità. E quindi magari era il caso, prima di fare le opere complementari, che risolvevano questo nodo lì allo sbocco di Jesolo, perché sennò altrimenti è inutile, come ha detto un nostro saggio cittadino, se alla bottiglia sostituisco un bottiglione, ma il collo rimane sempre quello, non abbiamo risolto nessun problema. E quindi magari la programmazione va in questo senso e dovrebbe andare in questo senso, prima di risolvere il collo di bottiglia e poi sulle mutate condizioni, perché è questo il tema centrale. In 15 anni, da quando l'opera è stata pensata, è cambiata la viabilità e la percorrenza, i dati. Ricordo che lo studio è stato commissionato dalla Regione Veneto, da Veneto Strade, dopo appunto che l'opera è stata aggiudicata, quindi si è aggiudicata un'opera senza avere idea delle mutate condizioni di traffico. Abbiamo anche contestato quelle che sono e chiesto approfondimenti su singoli percorrenze e dati che sono stati dati. Quindi deve essere attualizzata, sono cambiate le criticità idrogeologiche, è cambiato da un punto di vista urbanistico il piano alluvionale, sono cambiati gli ampliamenti anche di attività produttive che hanno cambiato la conformazione di quella che è la potenziale Via del Mare. Quindi veramente personalmente mi lascia sbigottita questa sentenza che mi dice che come sindaco non ho diritto di intervenire sulla gestione di opere strategiche per il mio territorio. Noi sindaci rappresentiamo sempre quello che è l'interesse dei cittadini e io ho espresso quella che è una preoccupazione della mia cittadinanza verso una viabilità sulle arterie regionali del mio territorio già complessa e che appunto non sappiamo gli effetti che presumibilmente sono per forza negativi un'opera strategica del genere va a impattare. Quindi davvero non possiamo come sindaci non prenderci a cuore, cercare di fare tutte le azioni possibili, anche quelle legali, se non siamo ascoltati in altro modo. Certo. E ascoltati in un altro modo, ribadisco il fatto che abbiamo cercato a lungo il dialogo con la Regione per poter mettere in luce quelle che sono i temi e le criticità che abbiamo evidenziato, perché chi non vorrà pagare il pedaggio cercherà le strade alternative. Le strade alternative sono comunali, quindi hanno anche una fattispecie, una conformazione che non permette di sopportare un ulteriore aggravio di traffico. Certo. E quindi la preoccupazione sale. Noi sindaci però siamo sempre dalla parte dei cittadini e quindi abbiamo dovuto arrivare a fare un ricorso che però è stato giudicato inammissibile e quindi adesso nei prossimi giorni valuteremo che cosa fare, anche perché appunto magari nel frattempo sono anche cambiate delle amministrazioni, magari ci sono posizioni di tipo diverso. Sindaca, infatti il problema principale e la paura principale che voi avete è che il fatto che questa strada diventi a pagamento, come già ben lei spiegava, vada a portare ancora più traffico sulle strade regionali, e lo sappiamo bene come sono attualmente comunque le strade regionali provinciali della nostra
nostra provincia sono molto trafficate, anche dato le industrie che insomma popolano i nostri territori. Facciamo un passo indietro, le motivazioni che voi avevate portato erano proprio riferite a questo, e sostanzialmente il TAR, da quanto lei ci sta dicendo, anche per spiegarlo a chi ci guarda da casa, non ha accettato sostanzialmente il fatto che a far ricorso potessero essere dei sindaci che rappresentano appunto dei paesi non toccati direttamente dai cantieri. È questo il punto focale della sentenza? No, non tanto non toccati dai cantieri, perché per esempio Meolo e Roncade sono toccati dai cantieri, ma proprio sul fatto che non essendo gli aggiudicatari, quindi le ditte che hanno concorso, diciamo, a poter effettuare questo project financing, non abbiamo titolo come comuni a esprimerci. E quindi ora so che quindi ci fermiamo, scusi, a una fase preliminare, cioè noi abbiamo cioè non sono neanche entrati in merito delle nostre argomentazioni, cioè il fatto che il piano, per esempio, economico-finanziario dell'opera non era più attuale. Solamente penso ai costi di materie prime. Come si fa a pensare un'opera 15 anni dopo, con i dati e la presunzione dei costi, un piano economico-finanziario che ha costi di materie prime di 15 anni prima, quando sappiamo come è stato l'aumento esponenziale dei costi delle materie prime negli ultimi anche solo 10 anni. Certo. Quindi davvero noi anche pensiamo al fatto della sostenibilità ambientale. Sono molte i fattori che sono cambiati negli ultimi 15 anni, anche rispetto a quello che sono dei piani urbanistici. Per esempio penso al piano alluvionale che è cambiato nel tempo, sono intervenute altre analisi. Cioè noi chiedevamo di attualizzare il progetto, non di cancellare la via del mare. Certo. Il TAR però non è entrato nemmeno in merito a queste valutazioni che abbiamo fatto, cioè chiedevamo una coerenza urbanistica con questa nuova pianificazione e poi, ripeto, noi siamo sempre mossi da quella che sono gli effetti, le preoccupazioni su quella che è la collettività locale, Certo. che possa avere delle condizioni peggiorative. La sentenza è arrivata ieri pomeriggio, sindaca, so Sì. che vi siete sentiti insomma tra i sindaci dei comuni ricorrenti, avete già in progetto di fare ricorso invece al Consiglio di Stato? Quindi Guardi, come le dicevo, stiamo analizzando la situazione, perché ci sono stati anche dei cambi di amministrazione e quindi abbiamo bisogno di confrontarci fra noi per capire qual è la via migliore, sempre con l'ottica di difendere il nostro territorio e difendere i nostri cittadini. Ricordo che Silea è stato anche il comune che per primo si è messo a disposizione, insomma, per cercare di attuare questo dialogo tra i comuni che erano favorevoli a Via del Mare, i comuni non favorevoli, l'invito costante della Regione, a cui la Regione però, se ripercorriamo la storia insomma, di questa Via del Mare, ne parlavamo proprio un anno fa, ricordo sindaca che ci sentivamo spesso proprio per questa ragione, la Regione stessa ha avuto delle remore nell'incontrare anche voi, ci raccontavate questo l'anno scorso. Sì, il problema appunto si è evidenziato perché pur cercando un dialogo, in particolare con la vicepresidente De Berti, responsabile delle infrastrutture, noi cercavamo un dialogo, questi 5 comuni cercavano un dialogo prima dell'aggiudicazione, in maniera da porre in evidenza quelli che erano i temi critici di ripercussione, per esempio sulla viabilità comunale, il fatto che non c'erano studi del traffico aggiornati, ma appunto siamo sempre stati rimbalzati al mittente perché appunto si attendeva all'aggiudicazione, ma sappiamo che i tempi sono stretti anche per impugnare quelli che sono gli atti e quindi abbiamo deciso di impugnare questa aggiudicazione definitiva per dire bene, questa aggiudicazione ha le condizioni in cui è stata appaltata, cioè con dati e studi di 15 anni prima,
per noi non risulta attuale. Questo è il contenuto che noi abbiamo dato al nostro ricorso, ma appunto poi perché eravamo i comuni cosiddetti diciamo i contestatori, non siamo mai stati chiamati ai tavoli di confronto. Se non in una fase successiva con un incontro meramente tecnico, e poi quando finalmente è stato diciamo prodotto questo studio del traffico attualizzato, siamo stati chiamati per visionarlo. E quando diciamo cose fatte sostanzialmente, senza risposte anche rispetto ad approfondimenti che abbiamo chiesto. Certo. E quindi tuttora rimaniamo con le stesse domande rispetto a quelli che sono i temi su cui abbiamo chiesto chiarimenti. Ed è importante anche sottolineare il fatto che hanno detto che comunque i comuni non sostengono i costi dell'opera e quindi non hanno un interesse a ricorrere, perché comunque 3 di questi comuni in particolare sono esenti dal pagamento della via del mare, e in particolare invece Silea e Monastier sono esenti solamente per 2 anni. Quindi io mi chiedo davvero se questo basti a soddisfare i cittadini che chiedono soluzioni per una viabilità complessa. Il fatto che il comune non sostiene dei costi, però i costi ambientali e di qualità di vita li sosteniamo e come, e li stiamo già sostenendo su una situazione complessa. Sindaca, chiarissimo il punto, grazie per essersi collegata con noi. Torneremo a parlare qualora ci siano delle novità, anche se e quando tra appunto voi sindaci ricorrenti capirete come procedere, anche in virtù appunto delle nuove amministrazioni che hanno preso in mano diversi comuni in questi ultimi mesi. Sindaca Rossella Cendron, sindaca di Silea, la ringraziamo per essere stata con noi e aver fatto il punto sulla sentenza del TAR che di fatto, ricordiamo, ha bocciato il ricorso dei comuni appunto ricorrenti che di fatto non vogliono l'istituzione, la costituzione della via del mare. La sentenza arrivata ieri pomeriggio. Grazie a Rossella Cendron per essere stata in nostra compagnia e averci spiegato tutto quello che ci sta dietro, insomma, questa sentenza. Grazie a voi e buon lavoro. Altrettanto, sindaca, noi in chiusura vi facciamo vedere, cambiando completamente argomento, una notizia positiva dei progetti nella provincia di Padova che integrano il benessere animale con la sanità. Si intitola Ambiente e Salute a 4 zampe, il nuovo progetto della provincia di Padova finalizzato ad integrare tematiche ambientali e sanitarie con sempre più attenzione al benessere animale. Un progetto che prevede 3 azioni, un progetto dove ci sono molteplici istituzioni che si mettono a disposizione delle persone più fragili, e questo progetto prevede appunto 3 azioni, una di lezioni su educazione cinofile, quindi abbiamo avuto anche 5 enti locali, 5 comuni della provincia di Padova che hanno messo a disposizione delle sale gratuitamente per i propri cittadini e per i cittadini dei comuni limitrofi per fare delle lezioni di educazione cinofila. La seconda azione riguarda delle iniziative a favore delle persone più fragili, dove ci saranno delle persone disabili che soggiornano in determinate strutture che andranno a trovare queste associazioni che hanno gli animali di affezione e faranno delle lezioni in loco, mentre in strutture per anziani ci saranno delle associazioni che hanno sempre animali di affezione e andranno in queste strutture per fare delle lezioni. E la terza azione, che è un'azione che è stata finanziata con fondi dell'amministrazione provinciale di Padova, che è quella della creazione di un bando per la realizzazione di aree sgambamento cani. 3 azioni importanti non solo per la salute degli animali, ma anche per quella degli umani. Gli animali portano amicizia,
possibilità di relazioni, anche relazioni non soltanto intraspecifiche ma anche all'interno delle persone. Per esempio prima si pensava ai campi di sgambamento, no? Questi possono diventare veramente una modalità di aggregazione anche delle persone. Vengono quindi potenziati interventi come quelli di Serena e Gaia, una Golden Retriever di 3 anni. Noi facciamo interventi assistiti con gli animali, principalmente con i cani. Solitamente io lavoro con 2 cani, di cui uno adesso da quest'anno va in pensione, quindi continuerò con Gaia e un altro cuccioletto che arriverà. E andiamo in strutture principalmente anziani e bambini e ragazzi con autismo e svolgiamo attività alla fine di prevenire comportamenti problema piuttosto che incentivare la collaborazione e l'unione con l'animale e migliorare anche il tono umorale. Siamo giunti al termine di questa nostra prima edizione, subito dopo di noi il meteo e poi l'approfondimento dedicato ai temi della CGIL, quest'oggi il 7.30 e le successioni, tra poco in diretta fino alle 14.30. Grazie per averci seguito, una buona giornata, arrivederci.